Adesso la partita è sul tavolo della politica cioè, saremmo degli ingenui se avessimo pensato che questa era una partita che si giocava così in 4-4-8 e che si sarebbe potuto dire alla fine che tutti vissero felici e contenti. Ottimismo ma anche coscienza delle difficoltà di un cammino che si sapeva non facile, tante le reazioni al termine della seduta della consulta per l'autonomia del Veneto. Soddisfatta la presidente dell'ANCI regionale Maria Rosa Pavanello, che ha apprezzato soprattutto le parole del presidente Zaia sul coinvolgimento dei territori nell'attuazione dell'autonomia. L'ANCI Veneto, ha detto, continuerà ad essere a fianco della regione e del suo governatore, offrendo il proprio contributo in termini di proposte, soluzioni e dialogo. Preoccupato dalla reazione politica delle regioni del Sud, invece il presidente regionale di Confturismo Marco Michielli, a Venezia anche in veste di vicepresidente di Confcommercio Veneto, che teme che il passaggio parlamentare possa essere un modo per rinviare la questione a dopo le elezioni europee, se non alla prossima legislatura. E a Camera e Senato chiede tempi celeri il presidente regionale di Confindustria Matteo Zoppas. L'autonomia può essere un vero strumento di spending review, ha detto, trovando con tutte le regioni un accordo che non penalizzi lo status quo e definendo criteri e soluzioni di cui alla lunga beneficeremo tutti.